29.3 prima Silenzio! No aspetta, aspetta C'è l'aria qua C'è l'aria che mi spegne le candeline Happy birthday Mr. President Ragazzi siete morti? Ma non dovevate? Davvero E dai sobbia Ma è vero che ti fanno presidente No non ci penso neanche, non fa per me Ma sei carina lì Questo vestito L'ho preso nel termoglio Siccome non avevo niente di elegante da me Ho preso questo Ok stop Poi anche questa Happy birthday Mr. President Ragazzi ma siete matti? Non dovevate? E dai soffia Auguri Ma è vero che ti fanno presidente? No non ci penso neanche, non fa per me Ma sei carina Questo vestito L'ho preso nel tuo armadio Siccome non avevo niente di elegante da mettermi Ti sta bene Grazie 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 a tutti.